Andate, andate, buona, andate Voi ragazzi mettetevi per 5, eh, ok? Così non facciamo una cosa... E vabbè, anche se c'è qualcuno che è 4 va bene Però là sono 7 che sto badendo Indietro, dai, scavalcate No c'è dietro, no c'è dietro Scavalcate, se siete indietro, scavalcate indietro Che è un bello presente Oggi posso pensare che non ha passato a tutta la Juventus Se lo voglio Da chi è? Oh, Andura, parlavo con una propria chiesa E questo passa qua tutta la Juventus Non c'è sempre Che ho la propria vita Anche la Juventus Ah, è che lui non c'è Ah, ecco la Juventus Ah No, c'è un giardino, sta male È senza cosa, se stanno Questa persona si chiama Totò Bonaventura Io ero convinto che Bonaventura era un soprannome del tipo... Perché è un tipo un po' strano Come c'era il suo nome? Parlando con un riposo del mezzo Per me non può parlare Ex Fossa dei Leoni quando stava a Milano C'era un proprio... Che il soprannome Io avevo le questioni del pubblicato Perchè Totò Bonaventura Si, si, si Quando poi entrano invece conviene mettersi... Di spalle Perchè Perchè Sì Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.